In questo video andiamo a vedere una diagnosi completa su una Alfa Romeo Giulietta, con la diagnosi in ogni centralina, e in questo video passo dopo passo imparerai a fare il collegamento. All'interno del canale trovi già vari video simili, ma questo è completo e vedrai nel dettaglio il collegamento su ogni centralina. Potrei fare tantissime cose, dalla lettura dei codici errori in ogni centralina alla loro cancellazione, ovviamente vedendo i dettagli dei codici errori. Potrei anche vedere come resettare il degrado olio e resettare il service, che sono due procedure diverse, ma sono da fare dopo ogni tagliando. Ti mostro anche come fare la rigenerazione forzata del filtro antiparticolato qualora tu ne abbia la necessità, come fare un allineamento proxy e un backup proxy, ma anche come andare a fare tutte le altre funzioni presenti. Leggi sempre nella descrizione sotto al video perché trovi altre informazioni molto importanti e per qualsiasi cosa scrivimi nei commenti. Intanto iscriviti al canale. Innanzitutto utilizzeremo questa interfaccia OBD come prima interfaccia. Occorrono praticamente due tipologie di interfaccia per fare tutte le centraline. Questa, come vedi, è molto compatta, ti lascio il link in descrizione del modello nuovo di quella lì, quindi perfettamente identica e compatibile a quella nel video, è solamente il modello più nuovo. Ti siedi nella macchina, a fianco al volante ti trovi questo sportellino. Come avrai visto, fai leva dalla parte superiore con le dita, lo vai a sganciare dall'alto verso il basso. Ti trovi così qui la tua porta OBD e vai ad inserire nella porta OBD l'interfaccia che hai acquistato compatibile. Ti ricordo che in descrizione trovi altri dettagli molto importanti e il link di tutte le interfacce necessarie e del cavo che dopo vedremo, perfettamente compatibili, che trovi su Amazon a pochi euro. Tu devi inserire l'interfaccia, come vedi. Una volta accesa l'interfaccia, basterà girare la chiave nel veicolo di uno scatto per andare ad accendere il quadro strumenti. Non è necessario accendere il motore, basta accendere il quadro dell'auto. A questo punto prendi uno smartphone o un tablet Android con l'applicazione Alfa OBD, quella full, quella a pagamento con tutte le funzioni. Però nel canale trovi anche dei video che ti mostrano cosa puoi fare con l'applicazione gratuita. In alternativa puoi farlo anche da un computer con altri programmi, trovi tutto all'interno del canale. Come vedi, dal tablet o dallo smartphone vai semplicemente in Bluetooth. Vedi? E ho selezionato dai dispositivi Bluetooth l'interfaccia collegata. Ho inserito il PIN 1, 2, 3, 4 che comunque trovi segnato nelle istruzioni all'interno dell'interfaccia, così puoi fare il collegamento. Torni nell'applicazione Alfa OBD, come ti dicevo in versione full, in alto c'è preferenze, clicchi su preferenze, clicchi su linguaggio italiano, selezioni linguaggio italiano, ovviamente puoi selezionare anche altre lingue, interfaccia OBD, guarda qui, ELM 327 Bluetooth, perché abbiamo l'interfaccia Bluetooth. Se tu ce l'hai Wi-Fi, ti lascio il link di tutte in descrizione, devi mettere ELM 327 VLAN. Quindi io ho quella Bluetooth, ELM 327 Bluetooth. Qui te lo faccio rivedere meglio, vedi? ELM 327 Bluetooth oppure VLAN se hai quella Wi-Fi. Questa è la cosa più importante, se no non riuscirai a collegarti, perché tutte queste impostazioni tu non devi andare a toccarle, le devi lasciare così come sono. Magari in futuro te le personalizzi, ma non sono importanti. Al massimo puoi mettere l'interfaccia come predefinito, no, ma non è importante, tanto funziona ugualmente. Torni nell'applicazione Alfa OBD, come vedi, sotto mia interfaccia hai due simboli, Bluetooth e Wi-Fi. Ora abbiamo quella quella Bluetooth, quindi clicchiamo sul Bluetooth e ci andiamo a collegare alla nostra interfaccia.
Se tu hai l'interfaccia Wi-Fi, clicca su Wi-Fi. A questo punto, Mia Auto, vai a selezionare il modello di auto. Specifico che questa applicazione è molto completa e utile e funziona su Alfa Romeo, Fiat, Fiat Professional, Lancia, Abarth e Jeep. Queste sono le marche su cui funziona. Lì vedi Peugeot, Citroën, ma non fare affidamento a quello lì. Comunque all'interno del canale trovi già i tutorial di questa applicazione, cioè programma sul computer Windows, oppure dell'alternativa che è Multi-EQScan. Sono entrambe molto valide, l'unica differenza è che con Multi-EQScan puoi andare a disattivare anche lo start and stop nella centralina, cosa che al momento del video e con questa versione con Alpha OBD non è possibile fare. Poi magari sarà possibile in futuro, chissà, anche con Alpha OBD. Io ho selezionato Alfa Romeo Giulietta e la funzione motore, perché ora con questa interfaccia qui andiamo nella centralina del motore. Selezionata la centralina si clicca su collegare. Attenzione, se sbagli la centralina tanto non riuscirà a collegarsi. Comunque ho selezionato la centralina, come vedi mi dava la cilindrata 1600-2000. Siamo entrati qui. Leggi ID sistema, ma noi andiamo in basso dove c'è scritto check. Facciamo leggi tutti gli errori e qui ti trovi tutti i codici errori memorizzati nella centralina motore. Attenzione perché se non ti dice nessun errore trovato vuol dire che non hai nessun codice errore in questa centralina. Dopo vedremo tutte le altre centraline. Nel caso hai dei codici errori puoi vederne i dettagli e cliccare su azzera guasti. Ovviamente se il problema non viene risolto si ripresenterà. Se è la spia motore, questa è la procedura giusta per andare a vedere qual è il problema, così sostituisci magari il sensore o quello che ti indica il codice errore e risolvi il problema e cancelli anche il guasto. Vai nel disegno della macchina col cofano aperto e qui hai tante altre funzioni disponibili. Come vedi, test valvola EGR. Si comanda la valvola EGR per circa 10 secondi. Clicchi su Start, avviato, vedi, la procedura è in corso. Tu non lo senti, ma si sentono tipo dei cicalini perché sta funzionando la valvola EGR. Qui ti permette di fare tantissimi test. Te ne faccio vedere qualcheduno, ma non preoccuparti perché è molto semplice. Il linguaggio è in italiano, vedi tutti i dettagli quando apri le funzioni e imparerai e diventerai più pratico utilizzando questa applicazione su un tablet o smartphone Android oppure anche su un computer Windows il programma. Come hai visto ha detto terminata correttamente. Qui c'è sostituzione olio. Questa procedura va fatta dopo ogni tagliando. Ogni volta che fai il cambio dell'olio devi collegarti in questa centralina e avviare la procedura di sostituzione olio, perché vai ad azzerare in centralina il degrado olio. Quindi clicchi su Start e ti fai così l'azzeramento. Il degrado olio partirà dopo dal 100%, cioè è nuovo, una volta che clicchi su Start, ed è una procedura diversa rispetto al service. Attenzione perché sono da fare entrambe. Qui esempio sostituzione sensore sonda lambda, come vedi clicchi su Start se hai cambiato la sonda lambda e lo fai. Ecco, rigenerazione filtro antiparticolato. Questa è molto importante, può essere necessaria in alcuni casi. Se hai dei problemi con l'antiparticolato, comunque ti dà anche il codice errore. Ti colleghi qui, leggi bene la descrizione, come vedi il serbatoio deve essere almeno ad 1/4, la temperatura acqua, la temperatura superiore a 65 gradi, eccetera, eccetera. Clicchi su Start, ovviamente in questo caso va acceso il motore, quindi giri la chiave. Una volta che clicchi su Start, con la macchina posizionata in un luogo all'aperto ovviamente, partirà la rigenerazione forzata del filtro antiparticolato. Se hai dei dubbi sulle singole procedure, trovi già all'interno del canale dei tutorial dettagliati. Iscriviti ora. Qui vedi scrittura odometro. Praticamente puoi andare a cambiare i chilometri segnati nella centralina. In teoria adesso con questo programma puoi solo aumentarli e non diminuirli. Sostituzione sensore debimetro, vedi un'altra funzione.
sostituzione valvole GR, sostituzione iniettore cilindro, e ce n'è una per ogni cilindro, 4 cilindri, 4 procedure. Come vedi è tutto molto semplice e essendo in italiano è anche molto, diciamo, leggibile, nel senso che anche uno pur non sapendolo basta che scorra nel menu e riesce comunque a capire di che cosa si parla. Le altre funzioni adesso te le faccio vedere un attimo per passare infine ai grafici e poi vedremo le altre centraline in cui bisognerà cambiare comunque l'interfaccia OBD e utilizzare un cavo apposito. Test circuito preriscaldo candelette, qui andiamo a testare le candelette nell'auto, si sentiranno dei leggeri rumorini per qualche secondo perché comunque le porta in temperatura. Come vedi qui già nella centralina motore le funzioni sono tantissime. Se hai la spia motore accesa nella tua auto, questa è la centralina in cui ti devi collegare per vedere il problema e risolvere quello che ti porta il guasto. Esempio, quelli che hanno il problema, il difetto comune nella Giulietta, che ti dice start and stop non disponibile, far controllare motore, ti colleghi qui e vedrai qual è il problema. Probabilmente è il sensore folle, che è il sensore sotto la leva del cambio, e trovi il tutorial nel canale su come andare a sostituirlo. È molto semplice, ci vuole del tempo, bisogna lavorare da sotto la macchina, ma si fa in maniera autonoma. Queste sono le funzioni autoprese, qui puoi andare a fare l'azzeramento come vedi. Qui puoi testare l'elettroventola a più velocità, spia pressione olio, comando spia varia, comando relè condizionatore, relè pompa carburante e c'è tutto quello che riguarda la centralina motore. Nell'ultima parte ci sono i grafici. Cliccando qui vai ad abilitare con le spunte le funzioni, clicchi su play e ti parte tutto. Giri motore, vedi in questo caso ovviamente la macchina è ferma, ti dà 0. Indicatore livello carburante 20%, corretto, c'è un quinto di serbatoio. Velocità vettura 0 km/h perché la macchina è ferma. Temperatura dell'acqua, come vedi la macchina tanto è ferma. Adesso torniamo indietro, andiamo nella schermata principale dell'applicazione e vediamo come funzionano le altre centraline. Innanzitutto ci dotiamo adesso di questo cavo giallo qui e di un'interfaccia OBD modificata e compatibile con il cavo giallo. Trovi il link in descrizione. Attenzione perché l'interfaccia di prima non è compatibile con il cavo giallo, perché il cavo giallo cambia la sequenza dei pin e l'interfaccia deve essere modificata e compatibile. Questa la trovi su Amazon a pochi euro ed arriva già modificata e compatibile. In questo caso è Wi-Fi, è un'interfaccia Wi-Fi. Quella che ho in mano adesso invece blu è quella Bluetooth. Ti lascio il link di entrambe in descrizione sotto il video, vanno bene tutte e due. Non c'è distinzione come funzioni, l'importante è che fai il collegamento Bluetooth o Wi-Fi a seconda dell'interfaccia. Come al solito accendiamo il nostro quadro dell'auto che avevamo precedentemente spento per staccare la vecchia interfaccia, quella di prima, apriamo il nostro dispositivo, spegniamo il Bluetooth, in questo caso ora andiamo a collegarci Wi-Fi perché l'interfaccia che utilizzo con il cavo giallo, che è un'interfaccia diversa dalla prima, è Wi-Fi. Quindi andiamo su Elm 327 VLAN, come vedi, interfaccia OBD Elm 327 VLAN. Mi raccomando, se è Wi-Fi VLAN, se è Bluetooth Elm 327 Bluetooth. Andiamo in Wi-Fi sul dispositivo smartphone o tablet e ci andiamo a collegare alla nostra interfaccia. Se chiede il PIN lo trovate sempre scritto nelle istruzioni all'interno dell'interfaccia, non preoccupatevi, solitamente è sempre 1, 2, 3, 4 oppure 0000. Vi dice il Wi-Fi non ha accesso a internet, ovviamente confermate di sì, tanto a voi non vi interessa per navigare su internet, vi serve per fare un collegamento tra lo smartphone e l'interfaccia. Su mia interfaccia cliccate sul simbolo Wi-Fi, vi collegate all'interfaccia,
A questo punto avete tutte le marche di auto disponibili: Alfa Romeo, Fiat, Fiat Professional, Lancia, Abarth e Jeep. Siamo sempre nella stessa applicazione di prima. In questo caso andiamo su Alfa Romeo Giulietta. Attenzione, questa applicazione qui e le interfacce le utilizzerete anche su tutti gli altri modelli, ma a seconda del modello di auto può essere necessario un cavo diverso come il cavo viola o il cavo grigio, come su una Jeep Renegade, una Jeep Compass, eccetera. Quindi per le altre macchine fate affidamento ai vari tutorial che trovate all'interno del canale. Come vedi, ho selezionato la centralina airbag, funzione airbag con la sua centralina, ho fatto il collegamento, come vedi siamo collegati, vado qua, leggi tutti gli errori e non c'è nessun codice errore presente. Qualora ci sia il codice errore, clicchi sul codice e vedi tutti i dettagli. Azzera guasti, vai a cancellare tutti i guasti. A questo punto andiamo dove c'è la macchina col cofano aperto, comando spia varia. Deve lampeggiare la relativa spia per alcuni secondi. Abbiamo avviato la procedura e, anche se tu non lo vedi, ora nell'auto sta lampeggiando la spia, quindi sono dei test che vai a fare sulla tua auto per vedere se tutto ciò che è indicato funziona correttamente. Terminata correttamente. Abbiamo visto anche questa centralina, anche se non è molto importante nel senso che non ha molte funzioni, si possono comunque verificare i codici errori presenti. Adesso abbiamo fatto il collegamento nella centralina BlueMe. Come vedi te lo faccio solo per dimostrazione, in questo caso non è che ci interessa più di tanto, però voglio mostrarti come utilizzarla su tutte le varie centraline. Andiamo in check, facciamo leggi tutti gli errori, non c'è nessun codice errore presente. Come sempre si può fare azzeramento guasti qualora ci siano, azzera guasti, vedi. Qui puoi fare le varie procedure: audio, comando LED, connessione periferica Bluetooth, test sistema audio. Vedi, questa procedura verifica la funzionalità del microfono e trovi tutto scritto qui. Comando LED, i LED relativi alla centralina della convergenza, audio, si devo dire un suono, adesso guarda l'avvio e io sento un suono abbastanza forte, quindi funziona tutto correttamente. Adesso l'ho fermata, terminata correttamente. Torniamo indietro, così ci colleghiamo in un'altra centralina. Adesso arrivano le cose più importanti. Le cose più importanti qui sono soprattutto per andare ad azzerare il service che va fatto dopo ogni tagliando. Dopo ogni tagliando devi azzerare il service e il degrado olio. Attenzione perché sono due procedure diverse. Adesso ti faccio vedere prima il body computer, che anche qui è abbastanza importante. Come vedi facciamo il collegamento, siamo connessi. Dove dice inserire i dati code card, non dovete mai inserire nulla, non vi serve al momento inserire i dati della code card, che è la tesserina che trovate, ma la approfondiremo in un altro video. Qui vedete comunque nel body computer abbiamo due codici errori, bene, così ve li faccio vedere: cama posteriore e tergicristallo presenti, feedback tergilunotto. Quando avete degli errori, vedete, selezionate il codice e vi dà tutti i dettagli. È molto utile perché sapete già come e dove intervenire. Ovviamente il guasto si può azzerare, ma tanto si azzera l'errore, il guasto al momento viene cancellato, ma se il guasto permane, ovviamente il codice errore tornerà nella centralina. Dopo occorre andare a risolvere il guasto. Tante volte sono dei sensori da andare a pulire, cambiare, o in questo caso feedback tergilunotto sono i cavi che si tranciano nel baule, ve lo dico già. Qui invece, dove c'è la macchina col cofano aperto, abbiamo tantissime altre funzioni. Adesso qui le più importanti sono la procedura di allineamento proxy, che è quella che vi va a risolvere il problema solitamente quando vi lampeggiano i chilometri dell'auto. Fate la procedura, non interrompetela in nessun caso, prima vi consiglio di fare il backup. La procedura dura qualche minuto. Se andate su strumenti proxy potete fare il backup e anche importare un backup. Su questo, se volete approfondirlo, cercate il video dedicato all'interno del canale. Qui vi mostro un po' tutto, è una full immersion
Per i dettagli più specifici andate a guardare i tutorial dedicati nel canale. Ripristina EQ, esegue l'hard reset della centralina. Come vedi ci sono tantissime cose molto interessanti. È molto semplice, è tutto in italiano, selezionando linguaggi in italiano. Qualche cosa magari non è proprio perfetta perché comunque evidentemente nella traduzione non l'hanno fatta perfettamente. C'è qualche parola magari che delle volte non è, qualche frase che non è proprio perfetta, ma comunque si capisce tutto benissimo. Qui potete fare il blocca porte, come vedete comando lunotto termico, comando lavafari, eccetera, eccetera. Adesso vi faccio vedere cosa posso farvi vedere. Ancora qui LED fendinebbia, LED dynamic, LED luci emergenza, luci abbaglianti, luci retromarcia, luci retronebbia, comando apertura baule. Adesso dal body computer andiamo in un'altra centralina. La centralina più importante da collegarsi col cavo giallo e l'OBD modificata l'ho tenuta apposta per ultima. Quindi rimanete collegati fino alla fine che vi spiego come andare ad azzerare il service e anche come impostarlo se non lo volete azzerare ad oggi. Magari avete fatto il tagliando 6 mesi fa, non l'avete azzerato, lo volete azzerare adesso al chilometraggio e alla data presenti 6 mesi fa, vi mostro come andare a collegarvi e a impostare quello lì. Qui vi faccio vedere altre centraline giusto per conoscenza. Adesso anche questa qui non è poi molto utilizzata, non è che vi riguardi più di tanto, non è che si utilizza molto. Siamo connessi, andiamo a vedere se c'è qualche errore. Diciamo che le centraline più utilizzate sono il motore, che si fa la diagnosi nella centralina motore quando avete la spia motore accesa soprattutto, e la rigenerazione forzata dell'antiparticolato, ed importante c'è anche comunque la sostituzione olio, l'azzeramento, il body computer per la procedura di allineamento proxy e infine il quadro strumenti è molto importante perché lì si va ad azzerare il service dopo ogni tagliando, che adesso andiamo a vedere dopo aver visto la radio. Vi faccio vedere l'ultima centralina. Ovviamente se non avete una funzione presente vedrete che non riuscirete a collegarvi. Adesso ve lo mostro meglio, guardate qua. Vedete, non si collega perché ovviamente non è presente. Vedete che siamo già al tentativo 2. Se avete dei problemi con il collegamento dove invece avete la centralina e la funzione presente e non si collega, staccate l'interfaccia OBD, spegnete e riaccendete il quadro dell'auto. Adesso ci colleghiamo a questo modulo qui. Vedete, collegamento su CAN, tentativo 1. Lo ripeto, visto che ho qualche secondo intanto, dove chiede inserire code card non dovete inserire niente, non dovete preoccuparvi, lasciatelo bianco. Servoguida, come vedete, non chiede il cavo giallo perché quando vi collegate alla funzione, scegliete la funzione e vi collegate alla centralina, vi dice se serve un cavo giallo. L'SGV, vi lascio in descrizione il link che vi spiega dettagliatamente cos'è l'SGV, non è presente sulla Giulietta, ma è presente su tantissimi altri modelli di auto recenti come Renegade, Compass e tutte le auto recenti, anche Giulia, Stelvio, e occorre utilizzare un cavo rosso, ma è approfondito in un altro video, trovate in descrizione il link diretto. Adesso andiamo a collegarci qua, vedete, nessun codice errore presente. Guardate qui quante altre funzioni, siamo nella centralina del quadro strumenti. È una delle più importanti perché ha tantissime funzioni, fra cui l'azzeramento del service. Quindi dopo ogni tagliando bisogna per forza collegarsi qui. Se non viene azzerata vi darà la scadenza del service come che non abbiate fatto il tagliando quando raggiunge la tempistica prevista e il chilometraggio previsto. Ma ora lo approfondiamo meglio. Eccoci qua, cancellazione, informazioni, servizio. Bene, qui vai ad azzerare il service. Praticamente dopo ogni tagliando ti devi collegare qui e avviare la procedura, oltre al degrado olio che abbiamo già visto, che sono due procedure diverse. Tu clicchi su Start, lui ti azzera il service, ma prende la data e il chilometraggio di adesso.
Quindi va bene se hai fatto il tagliando di recente. Se tu hai fatto il tagliando 6 mesi fa, non fare sta procedura qui. Ti faccio vedere un altro trucchetto. Vai qua nelle ultime voci, scrittura e informazioni di tagliando, vedi? La apri e qui vai ad inserire la data, anche se non ti ricordi il giorno esatto, comunque metti un giorno indicativo nel mese in cui hai fatto il tagliando, vedi? Giorno, mese, anno in cui hai fatto il tagliando e gli inserisci manualmente il periodo in cui hai fatto il tagliando. Questo serve se vai a sostituire anche il quadro strumenti, ma comunque se tu hai fatto il tagliando 6 mesi fa ma lo azzeri solo oggi perché hai imparato oggi grazie a questo video come fare, ti colleghi qui e ti metti la data di allora. Clicchi su Start, avvii la procedura e in pochi secondi avrai inserito manualmente la data del tagliando. Ora ti faccio vedere comunque che puoi fare la stessa cosa inserendo manualmente i chilometri. È tutto molto semplice e qui che siamo sempre col cavo giallo e l'interfaccia modificata che trovi in descrizione nella centralina del quadro strumenti, nelle ultime voci, vai su distanza dopo l'ultimo tagliando, vedi? E qui vai ad inserire il chilometraggio. Inserisci il chilometraggio del tagliando e clicchi su Start. Così hai inserito la data e il chilometraggio in cui hai fatto il tagliando. Ripeto, se il tagliando l'hai fatto di recente, fai cancellazione informazioni di servizio, lui ti memorizza che hai fatto il tagliando oggi, se poi l'hai fatto anche un mese fa e 1000 km fa, non cambia assolutamente nulla. E poi andiamo nell'ultima voce e ti faccio vedere distanza intervallo servizio. Praticamente quando te fai l'azzeramento ad oggi con cancellazione informazione servizio, generalmente tutte le Giulietta che ho visto hanno una scadenza del service a 35.000 km. Tu qui te lo puoi personalizzare, puoi impostare che il service ti scade dopo 25.000 km. Inserisci il chilometraggio, clicchi su Start e hai così personalizzato la scadenza del service come preferivi. Se dopo aver fatto questa procedura o anche l'azzeramento ad oggi, comunque se dopo aver azzerato il service nella tua Giulietta ti sparisce la voce service, sempre qui vai nelle ultime voci, sopra queste tre voci qui c'è numero, servizi, scrivere. Vai lì, apri, inserisci un numero superiore a 0, basta che metti anche 9, va bene, clicchi su Start e ti riapparirà la voce service nel quadro strumenti dell'auto. Ho già fatto un tutorial dedicato, perché praticamente quando arrivi a 0 in quel conteggio lì sparisce la voce service. Ad alcuni mi hanno scritto che dopo che hanno fatto fare il tagliando in officina non vedevano più la voce service e il meccanico non sapeva più l'officina in cui erano stati come ripristinarlo. E grazie comunque al video che avevo già caricato precedentemente nel canale l'hanno fatto vedere al meccanico, comunque anche loro si sono attrezzati e l'hanno ripristinato. Vedi numero di servizi, scrivere quello lì. Solo se ti sparisce la voce service dal quadro strumenti dell'auto. Queste sono tutte altre funzioni, puoi andare anche a disattivare l'allarme per le cinture, esclusione allarme cinture sicurezza. Tu vai a selezionare qui, clicchi su Start, avvii la procedura e hai così disabilitato l'allarme per le cinture di sicurezza. Come vedi è tutto molto semplice, iscriviti al canale, per qualsiasi domanda scrivi nei commenti, mi puoi comunque contattare, cercherò di risponderti. All'interno del canale trovi già tantissimi video, tutto quello che abbiamo visto ora comunque era già presente in altri video, qui ho deciso di fare un full immersion. Tutto quello che hai visto qui lo puoi fare anche dal computer con Alpha OBD o Multi EcoScan su un PC Windows, trovi già i tutorial all'interno del canale e trovi anche un tutorial su come andare a disattivare lo start and stop nella centralina motore che va fatto con Multi EcoScan. Ti lascio il link di quel video in descrizione.